La Dashcam DV5000 di Trevi è una telecamera di sicurezza per auto, necessaria per tenere sempre sotto controllo la tua macchina. La mini telecamera registra in automatico tutto ciò che vedi davanti a te mentre guidi, sia di giorno che di notte. Piccola e discreta, la Dashcam DV5000 si aggancia facilmente al parabrezza, tramite una ventosa, e registra file audio e video su schede microSD fino a 32 GB. Dotata di G-Sensor, la telecamera di sicurezza è in grado di attivarsi quando viene rilevato un movimento. La funzione parking, invece, permette la registrazione in automatico ogni volta che rileva un urto, anche ad auto spenta. La Dashcam viene alimentata tramite cavo accendisigari e possiede una batteria tampone ricaricabile che entra in funzione di notte o durante un parcheggio, in caso di impatto con l'automobile. Buon viaggio in sicurezza con Trevi Dashcam DV5000.